Keroel è un progetto europeo che fa parte del 7° programma per la competitività e innovazione. È iniziato a febbraio del 2014 e avrà una durata complessiva di 36 mesi per un budget di circa 6 milioni di euro cofinanziato dai 13 partner di progetto e dalla Commissione europea. Lo scopo del progetto è quello di realizzare dei servizi che integrino l'assistenza primaria, secondaria e in parte anche quella dei servizi sociali per la gestione dei pazienti anziani, fragili e cronici. Quindi verranno messe in campo delle soluzioni ICT per far sì che ci sia uno scambio di dati tra le cure primarie e specialistiche per meglio seguire questa tipologia di pazienti e per aumentare l'empowerment degli stessi pazienti nella gestione della propria patologia. Questi servizi saranno realizzati in diverse regioni d'Europa. In Regione Veneto il pilot sarà svolto nell'azienda sanitaria numero 2 di Feltre. Ci saranno dei pilot in Spagna, nei Paesi Baschi, in Italia ancora nella regione Puglia, sarà coinvolta la Bassa Slesia, il nord-ovest della Croazia e il Galles. Dopo essere stati sviluppati, questi servizi saranno testati e infine sarà eseguita un'analisi di Health Technology Assessment per valutare quali sono gli impatti di questa integrazione nella gestione di questa particolare tipologia di pazienti. Arsenal sarà a supporto dell'azienda numero 2 di Feltre per quel che riguarda la definizione dei requirement tecnici e organizzativi per l'integrazione dei diversi livelli di cura, per la realizzazione del pilot stesso e per il data management e l'analisi statistica che permetterà di produrre il report HTA, dove sarà appunto riassunto l'impatto che questi servizi avranno sul nostro sistema sanitario per quanto riguarda la parte clinica, economica e organizzativa.